Presentata ieri al pubblico la manifestazione Montagne della Pace, il corteo di sensibilizzazione ideato dal presidente dell'Associazione Antichi Valori Adriano Varisano in collaborazione con Giuseppe Crapanzano e a cui aderiscono diverse associazioni che operano sul territorio. L'evento, che si svolge a Favara, è previsto per il prossimo 13 settembre. Nello specifico il programma prevede un grande corteo a partire dalle ore 15:30 che dalla Chiesa Madre attraverserà il centro storico cittadino per raggiungere il monte Cartafaraci, dove a piedi della croce che domina la città verrà recitata la preghiera della pace. Subito dopo il momento di riflessione e condivisione fraterna da Monte Caltafaraci si ritornerà in piazza Cavour, dove è in programma la Notte Bianca. All'iniziativa sono state coinvolte diverse realtà locali. Per Montagne della Pace l'artista favarese Massimo Costanza ha realizzato una scultura battezzata La Colomba della Pace. Dagli scatti del fotografo Danilo Sguali, invece, il giovane Domenico Presti ha realizzato un suggestivo video di presentazione dell'evento. Lavoro quest'ultimo che, così come è avvenuto in occasione del video Favara ai Sapi, dimostra l'attaccamento alla propria terra di alcuni giovani, ma soprattutto evidenzia la voglia di riscatto degli stessi. È un progetto che io tengo dentro da 4-5 anni, che desidero di realizzare questo mio sogno nel cassetto. Finalmente quest'anno spero di riuscirci, ed è un simbolo di pace, un simbolo di unione e di crescita per il Paese, una crescita morale che poi concerne la crescita cittadina. Il vero scopo è di essere uniti nel messaggio appunto della crescita interiore, del concetto di pace e di speranza per il territorio favarese e non solo. Qui stasera in piazza Cavour le varie associazioni presenti credo che l'abbiano fatto per dimostrare veramente l'amore per la vita, la pace e quant'altro ben venga affinché si possa parlare sempre di pace. Noi come volontariato in prima persona, il mio gruppo porterà il nostro stendardo in montagna nel segno della pace.